Il tigrotto Crescendo i tigrotti viene una gran voglia di arrampicarsi sugli alberi Dopo tanto giocare cominciano ad essere stanchi E' bello tornare a farsi coccolare dalla mamma E' arrivato il momento che i cuccioli imparino a procurarsi il cibo da soli Così diventerete grandi e forti come mamma e papà Dopo aver tanto faticato un bel bagno sotto la cascata è quello che ci vuole Che meraviglia giocare alla lotta nell'acqua Se vi è piaciuto cliccate mi piace e iscrivetevi al nostro canale Ciao!